Il ciclo Oh Fammi un pompino Beh, hai pensato che cosa dice? Fammi un pompino Non posso, sei troppo in alto Palmami No, mi stiamo in tutta Vai, vai Una bau Una bau Continua fuori Si Sto muovendo i muscoli Guarda Guarda Non spirare Sto benissimo Sto buonissimo Dio ma che abbandonata Dali E' mezz'ora che ha fatto lo zoom Sisi piegati, brava Stai Stai Guarda Cosa fai? Stai ferma Sembra che Sto pompando Aiuto Non siamo con l'occhio Guarda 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 Non so come si vede a me Perché mi hai preso sopra la tua tempo E' un amico Ma che cosa fai? Guarda dove sei finita Guarda E noi dovremmo ripetere, vorremmo non capire Le nostre borde sono ancora lì, noi ridendo e scherzandoci Andiamo, vada Sì, vorremmo ripetere Oh, mauuu Mauuu Ah Ma matta Perché io devo fare sempre questi video poco intelligenti? Sì, i bambini ci stanno... 300.000 bambini che ci stanno fissando Questa non vuole essere taccato Sì, vabbè Mi fa male il culo Chissà perché Perché ho scappato la pace Mi hai presi troppi, dai Da mamma Sì, vabbè Vola, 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 vola Vola, vola, vola Ah, ragazzi Sto a vedere tanto bambina Era tanto Gaia Tanto Gaia, eh Ma qualcuno, qualcuno, qualcuno Sì Ma tu non ti chiami? Ma tu non ti chiami? E dai Abbraccio alberi È vivo, io lo sento Lely era Gaia È unho 7 No, Lely è sempre stata Gaia Sì, un pennarello Io questo Io sì, se la Adesso lo tirò fuori Infatti vado a tirarlo fuori Ciao mamma Ciao Ciao mamma Guarda come mi diverto Ciao mamma Guarda come mi diverto Pianino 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 Yeah Adesso i bambini sono scivolo Quindi non puoi fare altro altro Io ce li ho C'è la rossa e blu Questa non è una gran penna Io ho l'evidenziatore Poi ho la matita Poi ho la penna mazzurra Che le vans Finalmente Finalmente le scarpe estive Pianino c'è un pelato Sto facendo tutto dal video Pianino c'è un pelato Pianino c'è qualcosa da questo buco Mentre loro parlano Peace Peace Qui diciamo solo peace Lui il mio nuovo ragazzo Ha sostituito Spencer Si chiama Trevor Tremor Tremor Non so come mi vengono in mente E' un vero nome d'albero Guardate quanto è figo Oddio Ma così Edile mal di un posto robusto Non so che cazzo sta dicendo Per occupare questo video E ancora sta registrando Ma registro loro Registro loro che si palpano il culo qua Dite ciao che chiudo Ciao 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 Ciao